trovati all'appuntamento con Auto da Fè. Come tutti i venerdì è con noi il professor Fabrizio Pezzani, professore emerito di economia dell'Università Bocconi, che saluto, che ringrazio. Buongiorno professore, grazie Buongiorno a voi tutti. per essere con noi. Tu hai scritto un articolo, entriamo subito nel vivo della nostra conversazione, a proposito di Iran e Stati Uniti. Hanno perso tutti, è il titolo del tuo pezzo. Poi entriamo nell'argomentazione e ci dirai perché dal tuo punto di vista non c'è un vincitore in questa storia. Peraltro aggiorno la situazione Iran al presente, al momento attuale. Campeggiano in prima pagina sull'agenzia ANSA le parole del presidente Trump, il quale ha qualcosa da eccepire. L'Iran sta gestendo in modo pessimo il transito del petrolio attraverso lo stretto di Hormuz. Questo non è l'accordo che abbiamo. Così ha detto il presidente degli Stati Uniti dopo appunto aver parlato dell'accordo che è seguito però alla minaccia di distruzione totale che tutti conosciamo. L'Iran consentirà il passaggio a quanto pare di non più di 15 navi al giorno. Gli Stati Uniti chiedono a Israele una de-escalation in Libano, un fronte che peraltro non era incluso nell'accordo. Il premier Netanyahu dice sì ai negoziati col Libano, ma dice nessuna tregua con Hezbollah. Così riassume l'agenzia ANSA: a condannare i raid israeliani, cancellerie europee più la Russia, la Turchia e il Pakistan. Pakistan, paese che nel weekend ospita i colloqui tra la delegazione iraniana e quella di Washington, che è guidata dal vicepresidente Vance. E questo è l'ultimo aggiornamento che l'ANSA ci propone, che non toglie, credo, nulla alla valutazione che tu fai circa il chi sta vincendo in questa storia. Secondo te nessuno, hanno perso tutti. Perché? Allora, quello che colpisce in questa storia è che all'indomani o immediatamente a seguito della comunicazione della cessazione delle ostilità, tutti hanno dichiarato che avevano vinto. Trump ha dichiarato noi abbiamo vinto al 100%, l'Iran ha detto abbiamo vinto noi, l'unico che è stato un po' zitto perché in realtà vuole andare avanti è Netanyahu. Questa situazione in realtà dimostra la sconfitta del mondo occidentale e la sconfitta di tanti, insomma, e delle istituzioni internazionali. Ora, la perdita è di tutti hanno perso in questa vicenda. Hanno perso gli Stati Uniti. Hanno perso gli Stati Uniti perché ancora una volta dimostrano di non capire la storia, dimostrano di non essere in grado di avere come elemento di discussione internazionale altro se non la guerra. Dopo la fine della seconda guerra mondiale ne hanno inanellata una dietro l'altra, a partire dalla Corea, e poi via via con il Vietnam, col Kosovo, con la Somalia, con l'Afghanistan, con l'Iraq, e tutte le hanno perse. Questa è la drammatica verità, lasciandosi dietro un deserto, si sono comportati come le locuste che mangiano, poi volano via per atterrare un altro territorio e divorare quello nuovo, lasciandosi dietro assolutamente nulla. Gli Stati Uniti hanno perso questa dimostrazione perché in realtà oggi in un contesto di geopolitica profondamente cambiato è necessario assumere una posizione diversa e quindi più di dialogo, più di prudenza, più di attenzione. Trump è stato tirato dentro, peraltro è stato tirato dentro in questa guerra da Netanyahu e soprattutto dalle lobby legate a Israele che hanno un potere molto forte nell'ambito della politica americana e di fatto hanno un controllo molto forte sulla finanza internazionale che viene usata come arma di scontro, come arma di sottomissione. Insomma, no? Questo è un aspetto molto evidente, quindi Trump è stato tirato dentro ed è il primo presidente americano che cede. Avevano cercato di farlo con
Obama, avevano cercato di farlo con Biden, ma questa guerra contro l'Iran, tutti i presidenti americani erano riusciti a non farla, resistendo alle istanze di un Netanyahu che sono 20 anni che vuole fare la guerra, no? E esattamente nel settembre del 2012 all'ONU, Netanyahu, disegnando su una lavagna di carta con un pennarello il passaggio dell'Iran verso la bomba atomica, dichiarava che mancava un mese alla predisposizione della bomba atomica. Era il settembre del 2012. Sono passati 14 anni e manca sempre un mese alla costruzione della bomba atomica. Quindi in realtà è una solenne presa in giro, tant'è che l'autorità stessa statunitense ha dichiarato che gli iraniani non hanno la bomba atomica né hanno le condizioni per fare la bomba atomica. L'altro aspetto che colpisce negli Stati Uniti è questa attenzione all'unica arma che hanno di colloquio e con gli altri paesi, è un esercizio cieco del potere e un'attenzione alla guerra, come dimostrano le scelte di Trump, cioè di aumentare il finanziamento per le spese belliche del 50%, che è la quota percentuale più elevata dalla seconda guerra mondiale, e stanno pensando di ritornare alla leva obbligatoria. Questo è un passaggio molto forte. Gli Stati Uniti sono una figura di leader nel mondo occidentale, ma dimostrano di non riuscire a capire la storia, non l'hanno mai capita, perché non hanno gli strumenti culturali per capirla. E questo è un fatto molto grave, quindi diventa un problema importante. Ha perso Israele perché dal momento in cui Trump è entrato come presidente degli Stati Uniti, tutta una serie di elementi l'hanno reso molto più ricattabile dal punto di vista dell'esercizio delle sue processi decisionali. A parte il caso degli Epstein File, ma Israele ha la possibilità sostanzialmente di avere un appoggio esterno molto forte, che, come ho detto prima, sono le lobby legate a Israele stesso. E questo spiega perché di fronte a questo, fra virgolette, anche genocidio che si è svolto a Gaza, che si è svolto in Libano, che si sta svolgendo in Libano, che si è svolto in Iran, questo genocidio non suscita le critiche dovute per un atteggiamento molto, molto distruttivo, molto forte, insomma, no? Un atteggiamento che non ha nessuna pietà. Il governo di Netanyahu è una figura molto discutibile, e lo dico nei termini più soft possibili, e sicuramente il proseguo della guerra consente a lui di evitare delle procedure penali che ha in corso. Ma l'altro aspetto che va ricordato è come il governo di Netanyahu sia fortemente condizionato da una destra estremista ortodossa, ultra ortodossa, rappresentata da Smotrich e Ben Gvir, che hanno una visione messianica di Israele. Qui Israele, bisogna ricordare che non ha le caratteristiche di configurarsi come un paese occidentale. Israele non è un paese occidentale e ha una visione teocratica e messianica, perché l'ultra ortodossa di destra ritiene che sia arrivato il momento di realizzare il grande Israele, e la realizzazione del grande Israele
è legata al ritorno del Messia. Quindi stiamo ragionando in termini metafisici sostanzialmente. Ecco, Ha perso... professore, mi viene da contraddirti su un paio di punti per amor di discussione, no? E anche perché io, a differenza tua, la penso un po' diversamente rispetto a Israele, e lo dico in maniera molto esplicita, ma non da ora, da sempre. Il mio punto di partenza è che capisco perfettamente invece la guerra dal punto di vista di Israele. Perché è una guerra che in larga parte è dovuta al fatto che da quando Israele è nata, il primo riflesso di tutti gli Certo, stati arabi circostanti è stato quello di dire tu devi morire domani. Quindi Israele è uno stato in guerra, non per sua volontà, da sempre, da quando è nato. Iran e Hezbollah in Libano sono nemici mortali a tutt'oggi. Il fatto che qualcuno abbia voluto includere il Libano nell'accordo tra Stati Uniti e Iran è del tutto fuori luogo, perché l'accordo era appunto tra Stati Uniti, o è, a seconda di come andrà a finire, tra Stati Uniti e Iran. E il fatto che l'Iran abbia denunciato come una violazione dell'accordo i bombardamenti di Israele sul Libano, l'ho trovato, è come dire il Libano è cosa nostra, ma il Libano non è cosa dell'Iran. Nel Libano ci sono tante altre fazioni e tanti altri raggruppamenti che non sono del tutto simili e assimilabili a Hezbollah e non lanciano bombe continuamente e missili su Israele, dai quali Israele si difende, piaccia o non piaccia. Quello che mi viene più difficile capire è la finalità a questo punto. Io capisco perfettamente Israele, no? Da questo punto di vista, per i motivi che ho appena detto. Quindi fa la sua guerra per difendersi, per difendersi, per attaccare, per comunque avere un margine di sicurezza rispetto a gente che lo vuole eliminare dalla faccia della terra, ma non da poco tempo, da sempre. I nemici numero uno adesso sono l'Iran e Hezbollah, il fronte libanese. 7 fronti, peraltro, aveva aperto Israele di guerra. Tra le altre cose, non consideriamo più Gaza perché è passata di moda, no? Però c'è anche quello. E non capisco molto qual è la strategia americana, ma qui subentrano tutti i miei limiti, la strategia di Trump. E probabilmente non la capiscono in tanti, ma perché Trump è un personaggio molto anomalo nel gestire le situazioni anche politiche, sembra molto difficilmente catalogabile. L'altra cosa è che Israele in realtà ci sarà anche, e c'è certamente quella componente ultra ortodossa di cui tu parlavi, ma c'è anche una larghissima parte della popolazione che è assolutamente laica, è legata alle proprie radici anche religiose, ma è assolutamente laica ed è una democrazia nella quale sono rappresentati tutti, compresi gli arabi che vivono in Israele. Questo non è una cosa da poco, è abissalmente lontana dai regimi arabi, per non parlare dell'Iran, che circondano Israele. E questa mi sembra un'altra osservazione che va tenuta in conto, no? Non so come la vedi tu, io ho espresso il mio parere in maniera molto, molto chiara su questo. no, ma indubbiamente è vero, cioè nello statuto dell'Iran c'è l'abbattimento di Israele, quindi Israele nel momento in cui è nata ha dovuto affrontare sempre più guerre e questo ha portato a una costituzione alle armi nucleari piuttosto che un esercito molto forte. Esiste un limite in tutte le cose, quindi questo è una colpa, a mio parere, di Israele. Non è casuale che abbiano approvato la pena di morte per i palestinesi brindando con champagne i pasticcini. Quindi questo, a mio parere, ha una giustificazione, questo odio profondo che esiste tra l'Iran, per gli Hezbollah sono un'emanazione dell'Iran, questo odio profondo fra Mm. Israele e l'Iran, e questo è un problema di fondo, non si risolve a mio Ecco, poi parere con... fammi introdurre poi un altro punto, poi ti lascio naturalmente la parola. Un'altra cosa che mi sembra logica supporre, al di là, diciamo, dell'aspetto folcloristico di Trump o di come lo si interpreti in maniera folcloristica, è che mi pare un po' difficile che abbia negoziato con l'Iran una sorta di tregua senza avere delle garanzie. E anche Israele avrà avuto le sue garanzie. È molto difficile pensare che Israele abbia accettato la tregua senza garanzie sulla propria sicurezza. Infatti sta dimostrando che agisce in questo modo. Per quanto concerne gli Stati Uniti, io credo sarebbe ben difficile che la tregua con l'Iran fosse tale da aumentare il potere della Repubblica Islamica e lasciarla libera di riarmarsi.
credo che non sia nei piani di Trump, anche se non ho capito qual è l'obiettivo finale. Non è un obiettivo facilmente comprensibile come il Venezuela. Vado, faccio l'operazione secca, fine di un regime che era di cartapesta e quindi da lì in avanti si mette in moto un altro percorso. Qui è un po' più difficile. Però presumo che nessuna tregua possa essere tale da rafforzare la Repubblica Islamica, perché Trump ne uscirebbe massacrato da una vicenda del genere, no? Politicamente in primo luogo e anche personalmente, non credi? Mm, Mm. certo che sì. Il problema è, allora, noi ci siamo fermati alle colpe di Israele, no? E quindi Israele, qual è la soluzione? Di sganciare, per risolvere il problema, di sganciare una bomba atomica sull'Iran? Non credo che questa sia una soluzione sostanzialmente, no? L'Iran è un paese con 90 milioni di abitanti e le colpe, oltre a quelle di Israele, ci sono la perdita dell'Iran. L'Iran è un paese teocratico, è un paese medievale, con un governo estremamente crudele dal punto di vista dei comportamenti sociali, perché prevede la pena di morte per tutti gli oppositori e una situazione di profonda schiavitù nei confronti delle donne. È evidente che questo è evidente che questo modello di governo non può essere un governo funzionale a una pace duratura, no? Quindi il cambio di governo in Iran è propedeutico a rimettere l'Iran in Mm. una corsa di Sì. recupero di una modernità dal punto di vista economico, ma soprattutto dal punto di vista sociale. E quindi l'Iran Anche lì stiamo parlando, professore, stiamo parlando anche in quel caso di un paese che è vero che ha un regime oppressivo, totalitario, mostruoso dal lontano 78, ma sotto c'è una cultura che invece è del tutto diversa, come testimoniano anche, qualora riescano ad emergere, i movimenti di opposizione. Anche lì c'è una storia molto più complessa, non è un paese ma sai, monolitico. l'Iran, Eh, l'Iran ha 2000 anni di c'è storia, anche cioè un voglio dire, senso della stiamo parlando libertà, c'è anche di un un senso paese. della libertà e dell'umanità che fa parte della millenaria Sì, ma storia, l'Iran, appunto. ricordiamo, allora, quello che mi ha colpito è che il QI degli iraniani è superiore a quello degli americani. L'Iran ha una cultura e una storia di 2000 anni e questo governo dell'Iran è evidente che non lo rappresenta. Quindi il problema alla pace è, a mio parere, un governo teocratico medievale e quindi tu non puoi affrontare un cambiamento con Israele se non questo resterà sempre finché non si è in grado di riformare dall'interno e questa è la grande sfida, questa è una grande sfida sostanzialmente. Quindi l'Iran perde Mm. perché non è in grado istituzionalmente di affrontare e discutere dei processi di negoziazione e questo il pericolo è che di garanzie sia difficile averne da un soggetto che è così radicato nell'odio da aver messo nello statuto, nel proprio statuto del paese, la distruzione di Israele. È evidente che questo è un problema molto grande. Il problema è come risolverlo, insomma, no? E questo è sicuramente una grande questione da mettere sul tavolo. Hanno perso le istituzioni internazionali perché l'ONU avrebbe dovuto intervenire per favorire il dialogo, per favorire un processo di cambiamento nei confronti di un paese che è così culturalmente arretrato. Ha perso la Nato che avrebbe dovuto non intervenire in guerra, perché questa non è una guerra della Nato, ma la sudditanza che ha mostrato Rutte nei confronti del del presidente Trump e ricordiamo che in realtà quando Trump dice non ci avete aiutato, mentre noi vi abbiamo aiutato nella guerra all'Ucraina. In realtà la guerra all'Ucraina siamo stati noi a essere tirati dentro dagli Stati Uniti che a partire dal 2014 hanno cercato in tutti i modi di spingere Trump a quella crudele attacco
crudele attacco all'Ucraina, quando nel marzo del 2022 c'era un accordo di sospensione della guerra, di sospensione delle ostilità, che venne fatto saltare da Boris Johnson, il quale disse no, l'Ucraina deve combattere contro la Russia. Quindi la NATO ha delle colpe e questa politica della guerra si ripercuote fortemente sui processi di cambiamento dei paesi. È sconfitta la UE, perché l'Unione Europea, perché la Ursula von der Leyen ha dimostrato Però di non qua, avere... permettimi la battuta, qua spariamo neanche sulla Croce Rossa, su quello che rimane della vettura della Croce Rossa. Sì, però bisogna prenderne atto. E quindi l'Ursula von der Leyen, che ha mostrato una passività sconcertante nei confronti di Trump. E infine l'Italia, a mio parere, doveva assumere una posizione di minore deferenza nei confronti del presidente americano, cosa che è risultata molto difficile. È chiaro che il contesto attuale, con una forza e con una espressione di un presidente, a mio parere, un po' sotto ricatto, e una sudditanza eccessiva. Io ricordo, come abbiamo ricordato la volta scorsa, il caso di Sigonella, dove i politici come Andreotti, Craxi e anche Moro aveva fatto la sua parte, dimostrando che non erano graditi, ma Craxi e Andreotti, la vecchia democrazia, hanno convissuto per 40 anni con un equilibrio instabile tra Stati Uniti e Patto di Varsavia. Quindi davano un colpo a destra e un colpo a sinistra per poter mantenere quell'equilibrio estremamente fragile, che dava però una forma di autonomia nei processi decisionali della vecchia Repubblica. Ora non c'è più il Patto di Varsavia e quindi non c'è più una grande deterrenza che consenta di appoggiarsi per poter dire qualche no agli Stati Uniti. Oggi forse un dialogo più equilibrato tra Cina e Stati Uniti è qualcosa di molto difficile, perché nessuno dei due in questo momento è un partner completamente affidabile, però è necessario uscire dalla stretta in cui siamo stati messi da una politica di occupazione. Insomma, Trump non era così all'inizio, quindi ha cominciato con la Groenlandia, poi ha continuato con il Venezuela, anche giustamente per l'amor di Dio nei confronti del Venezuela. Poi ha iniziato una guerra che a mio parere non avrebbe dovuto essere fatta. Quindi alla fine, devo dire, siamo sconfitti anche noi, perché non riusciamo a capire che siamo in una crisi antropologica, morale, sociale e non in una crisi economica, cioè noi abbiamo messo l'economia come fine e non come mezzo, e la società come mezzo e non come fine. E quindi questo ha comportato un progressivo collasso del sistema sociale, cioè colpisce anche il fatto, questa scelta verso una forma di guerra e di armi è stata dettata anche negli Stati Uniti dal fatto di Trump, che dice per la guerra il governo federale deve spendere le sue risorse per armarsi, quindi non si occuperà più degli asili nido, non si occuperà più del Medicare, non si occuperà più del Medicaid. Quindi sostanzialmente sta dicendo: io come governo federale perseguo la guerra e lascio il sistema di welfare sociale ai singoli stati, che decideranno loro come porsi nei confronti di questa situazione, tenuto conto che gli stati federali devono contribuire alle spese del governo federale, e in questo caso le spese preminenti sono quelle militari. Quindi in parte questo problema io lo vedo anche in Italia, insomma, no? Cioè noi abbiamo di fronte una crisi economica, abbiamo una situazione di debito elevato e abbiamo il rischio
che questi prezzi sulla energia comportino degli aumenti sull'energia, sul gas, sulla luce, sulla benzina, eccetera, e la scelta di ridurre le accise usando risorse per la sanità e per la scuola è una scelta difficile. Ecco, è una scelta difficile. Professore, sono le 10.56, ci avviamo alla conclusione, non facciamo neanche in tempo a aprire le linee, cosa che avrei fatto, ma comunque avremo modo di farlo in futuro. Mi permetto di fare un'osservazione conclusiva. La questione iraniana e tutto quello che ne consegue a cascata per gli equilibri del Medio Oriente, credo che si potrà vedere sulla base di quello che sarà l'esito finale di questa guerra seguita da questa tregua che prelude a una trattativa. Quale sarà l'esito finale? Modellerà anche l'equilibrio nella zona per noi comunque rilevante, importantissima per questioni a partire da quelle energetiche a tutto il resto, perché il Mediterraneo si affaccia lì. Però bisogna vedere cosa ne viene fuori alla fine, no? Perché siamo ancora in itinere. Cercando di guardare le cose in maniera molto oggettiva, cruda, e basandomi per quello che posso vedere sui dati di fatto, a me pare invece che qua un vincitore ci sia, ed è Israele in questa guerra, perché sta tutelando quello che ha sempre dichiarato di voler tutelare, come dicevo prima, cioè la propria sicurezza. E il suo nemico numero uno in questa fase, l'Iran, una pettinata se l'è presa mica da poco, no? Sono stati decimati i vertici della teocrazia iraniana e in ogni caso sono stati distrutti apparati militari e industriali molto importanti. Quindi un ridimensionamento oggettivo dell'Iran c'è. Oltretutto, altra cosa, mi sembra che nello spirito dei patti di Abramo, che erano una luminosa idea di far sviluppare anche gli stati arabi del Medio Oriente al di fuori della corrente sciita, cioè Iran, Houthi, Hezbollah, anche gli stati arabi circostanti all'Iran hanno capito che il loro nemico forse non è solo l'Occidente e non è il Trump. Il loro nemico è l'Iran che li sta bombardando. Anche qui hanno capito forse, e perfino Turchia e Qatar, che non è che bisogna sempre tenere i piedi in quattro scarpe diverse e essere amici dell'Occidente, essere nella NATO e amici degli Stati Uniti, ma nel contempo foraggiare l'ISIS e tutto il resto. Mi sembra che anche da questo punto di vista un fattore di chiarezza in più ci sia. A un certo punto, no, l'uso della forza serve anche a questo, a far emergere determinate verità e interessi di fondo. Se da tutto questo, eliminato il problema Iran, un domani, lo speriamo tutti, perché anche prima stavi dicendo questa è una teocrazia orrenda, è un regime che opprime un popolo, andrebbe eliminato, sarebbe una cosa ottima. Eliminato questo, se si riprendesse il cammino dei patti di Abramo, cioè più benessere per tutti, facciamo business, benissimo perché ci fa bene a tutti, e diventiamo amici, non sarebbe male come evoluzione finale, cosa che in questo momento non credo nessuno possa intravedere perché ancora siamo nel pieno dello sviluppo della questione. Ma se la tregua prelude a un processo di questo tipo, per me è tanto di guadagnato, non pensi? Sì, il problema, allora, l'Iran è una repubblica teocratica, ma non è molto diverso l'Arabia Saudita, Certo. dove è prevista la pena di Però morte. quelli là, bene o male, si sono messi in fila dicendo che a noi i patti di Abramo ci vanno bene. Il problema non è un problema di struttura democratica che non c'è, perché in Arabia Saudita c'è la pena di morte, le donne devono andare vestite da capo questo è vero. E il problema è la religione, cioè se l'Iran non avesse nello statuto come obiettivo la distruzione di Israele, l'Iran farebbe parte dei paesi arabi. Il problema vero è come risolvere uno scontro di reciproco odio fra Iran e Israele. Questo è il grande problema. Si può fare con la guerra? Ecco, non lo professore, so, non lo so. dobbiamo salutarci. Abbiamo espresso con chiarezza, credo, le rispettive posizioni. Io credo che il porridge, come dicono gli inglesi, si valuta solo quando lo si ha in bocca, lo si mangia. Se un domani vedremo che tutto ciò ha portato per sintesi a far trionfare lo spirito dei patti di Abramo, sarebbe tanto meglio per tutti, perché è vero che ci sono teocrazie, ma le teocrazie che si aprono al mercato, agli affari, al business, all'Occidente e che non vogliono distruggere qualcun altro sono meglio e poi magari diventano anche democrazie nel corso del tempo
sono meglio dei regimi totalitari. Vedremo appunto che porridge dovremo gustarci per i prossimi anni. Intanto io ringrazio il professor Fabrizio Pezzani, come sempre, e tutti Grazie a coloro che ci te, hanno grazie agli seguito. ascoltatori Grazie per questa e buon bella fine settimana. e aperta discussione. Buona fine di settimana a tutti. Arrivederci, grazie.